Thomas Avete cambiato idea dunque No, no Io vi amo Ve l'ho detto Io non desidero altra cosa che vedervi Il mio cuore muore Quando non posso vedervi Vi amo anch'io Ma quel deram Dovete liberarvi di lui Sì Lo so e lo farò Ve lo prometto Appena tornati a Londra Siete ancora di rato con me Non siate adirato con me Voglio esaudire i vostri desideri sytuale Ho Oh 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 Grazie a tutti